Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon di, us le i bieli speraules di Tresi e di Calcutta. I oms no resoin, sono egoisti, vuole il ben di stes. Quando tu facis il ben, a diser anche tu lo facis perché tu hai un tornecont. Tu continui a far il ben. Se tu sei sclet e sincer, tu sarai vulnerabile. Tu continui a essere franc. Se tutto diventis importante, tu ti facerai falsi amici e versi nemici. Tu continui per la tua strada. C'è che tu hai fatto in anni di lavoro, al poesia si sdrumata in tu n'egnot. Tu vai in davanti a far su. Quando tu giudis un che ha le bondi maltrattati, tu continui a dare le mani. Quando tu facis il miglior che tu puoi, se ti critichin, tu continui a farlo. Buone giornate e buone vite. Grazie. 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 Grazie.